Ecco che cosa devi fare, ti avvicini di soppianto e suoni il clacson e loro fanno il resto, sta a vedere! Hai visto? I trattori sono grandissimi citrulli, te lo dico io amico, non c'è niente di più buffo Già, la vita è bella caro cricchetto Di quel che vuoi, ma a me questa roba mi fa schiantare, ora tocca a te amico Ti ripeto che non posso, non ho nemmeno il clacson Che pollo! Non sono un pollo Va bene, basta, smettila, d'accordo? Va bene, farò qualcosa Non è vero Ah!